Gesù, io canterò, luce, speranza sei per me, e su di te, che roccia sei, la vita mia resisterà, sostegno e pace mi darai, nelle tempeste mi qua giù, conforto trovo ogni nel grande amore tuo, Gesù. Gesù divenne volontà, l'ombra se la divinità, che gran giustizia, pace e amore, ai peccatori tuoi dolori, con Padre ci riconcilio, e il peccato cancello, ora il perdono riceviamo, grazie all'amore di Gesù. In quella ombra non c'è più, Cristo per noi risuscitò, la luce venne fin qua giù, la nostra vita rischiarò, Cristo ci trasformò, in lui vittoria e pace amore, al Padre grazie noi rendiamo, del sacrificio di Gesù. Alleluia, alleluia. La morte non temerò. La morte non temerò, la potenza di Gesù, non più condanna e colpa avrò, che vengo solo nel Signore, strapparmi mai dalla sua mano, con fede io resisterò, grazie alla forza di Gesù, l'inferno e l'uomo non potrà strapparmi mai dalla sua mano, con fede io resisterò, grazie alla forza di Gesù. Ecco, buongiorno stamattina. Con gioia che ci ritroviamo per il culto di lode e adorazione. Stamattina è il nostro Signore che è davanti a noi, siamo riuniti attorno a Lui, siamo riuniti per cantare, siamo riuniti per pregare, siamo riuniti per ascoltare, siamo riuniti per partecipare alla cena del Signore. Vogliamo vivere un momento forte oggi nella presenza del Signore.
lasciatemi prima di tutto dire a ognuno di noi buon anno 2021. Ringrazio tutti quelli di voi che mi hanno mandato auguri, la parola non mi piace, però è così. Tutti quelli che hanno pensato a me, che mi hanno mandato parole di incoraggiamento, che mi hanno riscaldato il cuore, che mi permettono di continuare questo servizio del Signore in questa città di Trieste. Vogliamo rallegrarci stamattina perché il Signore è in mezzo a noi. E mentre preparavo questo culto stamattina, per stamattina, ho chiesto al Signore di darmi il suo pensiero, di darmi le parole giuste e spero di poter veicolare quello che ho percepito. Vorrei cominciare con un testo che si trova in Matteo 11, 28, 30 per introdurre questo culto. E Gesù parla e Gesù dice: venite a me, voi tutti che siete affaticati e oppressi, e io vi darò riposo. Prendete su di voi il mio giogo e imparate da me, perché io sono mansueto e umile di cuore, e voi troverete riposo alle anime vostre, poiché il mio giogo è dolce, il mio carico è leggero. E allora abbiamo festeggiato 10 giorni fa, abbiamo festeggiato Natale, abbiamo detto che Gesù è venuto e oggi Gesù ci chiama venite. E dunque noi rispondiamo alla venuta di Gesù con l'obbedienza a questa parola, venite a me. Gesù ci invita tutti a venire a Lui per scaricare una zavorra pesante che ci impedisce di vivere bene. Io non so che zavorra porti nel tuo cuore, però Gesù dice voi tutto che siete affaticati e oppressi. E dunque Gesù parla di un gioco, parla di una carica che la gente porta, un carico che la gente porta nel suo cuore. Gesù ci invita stamattina a deporre tutti i brutti ricordi del passato, anni 2020 e precedente, i ricordi che ci fanno arrabbiare, che ci angosciano, che ci fanno disperare, che ci fanno piangere. Abbiamo tanti di questi ricordi e delle ferite che forse sanguinano ancora. Gesù ci chiama, venite a me, voi tutti che disperate, che piangete, che sanguinate, che siete angosciati. Venite a me. Gesù promette che c'è riposo per le anime tormentate e nella sua presenza c'è riposo. Stamattina entriamo nella presenza del Signore per scaricare tutte le cose dolorose che abbiamo trasportato. Vogliamo cominciare un anno nuovo senza zavorra, senza carico nel nostro cuore. Gesù ci ha convocato a questo culto stamattina perché vuole dare a ognuno di noi ristoro e riposo per le nostre anime. Gesù non convoca i forti ma i deboli. Gesù non convoca i sani ma gli ammalati. Gesù non convoca i giusti ma i peccatori. Gesù convoca gli oppressi stamattina. E dunque vogliamo lasciare queste parole di Gesù mandate ai deboli, agli ammalati, ai peccatori, agli oppressi, penetrare nel nostro cuore. Vogliamo rispondere all'invito di Gesù, venite a me, venite a Lui, deboli, ammalati, peccatori e oppressi, venite a Lui stamattina perché vi ha convocato per benedirci tutti, per equipaggiarci tutti, per affrontare l'anno nuovo con le sue risorse. Dobbiamo riconoscere che Dio è stato fedele nel passato, in 2020, e vogliamo confessare che Dio sarà ancora fedele nell'anno 2021. Il mondo è angosciato, ma noi rimaniamo sereni e noi serviamo Dio che controlla tutto e che ci invita ancora stamattina
a confidarci in Lui. E perciò questo culto di adorazione che vogliamo vivere assieme, Gesù ci chiama ad aprire i nostri cuori al suo amore, ad aprire le nostre orecchie alla sua parola, a aprire il nostro spirito al suo spirito, a aprire la nostra bocca per ringraziarlo, lodarlo, adorarlo. Vi ricordate? Teofilius la settimana scorsa ci ha esortati a ringraziare, a fare del ringraziamento un modo di vivere. Sì, sì, vogliamo stamattina ringraziare, adorare, lodare il Signore per l'anno nuovo che non conosciamo, ma che Lui conosce già totalmente. Vi invito a pregare. Signor Dio nostro, ti ringraziamo stamattina perché possiamo venire a te, possiamo scaricare i nostri problemi, le nostre paure, possiamo scaricare le nostre cariche, possiamo perfino scaricare i nostri peccati e le confidare alla tua grazia. Oh Signore, siamo deboli e ben consapevoli di essere deboli. E affrontiamo l'anno nuovo non con le nostre risorse perché non bastano, ma vogliamo affrontarlo con le tue risorse perché tu hai detto la mia grazia ti basta. Le tue risorse, la tua grazia ci bastano per andare avanti e ci rallegriamo di poter venire a te stamattina con i nostri cuori come sono e chiederti che mentre passiamo questo culto, il tuo spirito possa passare in mezzo a noi, possa toccare le nostre vite, possa guarire, restaurare e benedire le nostre vite, affinché le nostre vite diventano, come l'hai promesso a Abramo, sorgenti di benedizione per gli uomini e le donne che sono attorno a noi. Signore, ti ringraziamo per il culto di stamattina e vogliamo confidarlo alla tua grazia, vogliamo cantare e ringraziarti nel nome di Gesù. Amen, amen. Allora vi propongo di cantare il secondo canto che sulle carte che avevo mandato, Gesù il Re di Gloria. Andiamo. Amen. Cantate con me. Amen. Amen.
tu ci fai cambiare il cuore, cambiali Signore, cambia il mio dolore, fa che la tua volontà sia fatta in me. Amen. Hosanna, cantiamo Hosanna. Hosanna sui cieli. Hosanna, Hosanna, Hosanna sui cieli. Ancora. Hosanna sui cieli. Hosanna sui cieli. Hosanna sui cieli. Hosanna sui cieli. Amen, amen, amen. Hosanna al nostro Signore, perché è degno di essere lodato e glorificato e vogliamo farlo con tutto il nostro cuore stamattina. Ecco, sembra che il mio telefono suoni. Ecco, fermiamo. Scusate. Signore, ti ringraziamo e ti osanniamo stamattina tutti assieme. Tu sei con noi, tu ci fai del bene, tu ci rallegri. Grazie perché tu hai un'attenzione particolare verso ognuno di noi stamattina. Tu conosci il nostro passato, i nostri fallimenti, le nostre difficoltà. Signore, vogliamo confidarci in te. Vogliamo confidare in te per tutte le cose vergognose della nostra vita, che tu solo conosci, perché sondi e scruti i nostri cuori. Vogliamo invitarti lì dentro, dove le cose fanno male, dove non siamo orgogliosi, dove non possiamo vantarci. Vogliamo vantare il tuo nome, cantare Osanna stamattina e rallegrarci tutti assieme, perché tu sei con noi e ci fai del bene. Ti ringraziamo nel nome di Gesù. Amen. Continuiamo il nostro culto con il canto Gesù è il Re di Gloria. Ecco, devo trovarlo e farlo partire. Adoriamo il nostro Signore tutti assieme. Questa è la grazia tua. Scopri tutto
chi ci stupisce in ogni istante, il Re di gloria, Gesù il Re dei Re. Cantate! Questa è la grazia tua, il tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portato i pesi miei, hai dato la tua vita, perché io fossi libero. Oh, Gesù, io canto di ciò che hai fatto in me. Spazza via la confusione. Chi spazza via la confusione, chi ci ha reso suoi figli e figlie, il Re di gloria, Gesù il Re dei Re, chi guida il mondo con la giustizia, il tuo splendore è come il sole, il Re di gloria, Gesù il Re dei Re. Questa è la grazia tua, il tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portato i pesi miei, hai dato la tua vita, perché io fossi libero. Oh, Gesù, io canto di ciò che hai fatto in me. Degno è l'agnello di Dio, degno è colui che ha vinto la morte, degno è l'agnello di Dio, degno è colui che ha vinto la morte, degno è l'agnello di Dio, degno è colui che ha vinto la morte, degno è l'agnello di Dio, degno sei. Questa è la grazia tua, il tuo infinito amore, hai preso il posto mio, portato i pesi miei, hai dato la tua vita, perché io fossi libero. Oh, Gesù, io canto di ciò che hai fatto in me. Amen. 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 Nel nome di Gesù. Lui è degno di ricevere la nostra adorazione stamattina. Degno è l'agnello di Dio. Degno è colui che ha vinto la morte. Oh, andiamo davanti in questo anno nuovo con il Signore che ha vinto la morte. È degno di essere adorato, celebrato e ricevuto nel nostro cuore. Amen, amen. Stamattina vorrei riprendere con voi un versetto che vi ho mandato per cominciare questo anno e che vorrei un po' sviluppare perché penso che sia importante di ricordarlo. E allora ci vuole un martello per battere un chiodo, ci vuole un po' di ripetizione per la pedagogia. E vorrei riprendere questo versetto in 1 Tessalonicesi 4, il versetto 1b, nel quale Paolo parla alla chiesa di Tessalonica e dice: vi preghiamo e vi esortiamo
nel Signor Gesù a progredire sempre di più. E l'oggetto, le parole sulle quali mi voglio fermare stamattina è progredire sempre di più. È un obiettivo ambizioso per questo nuovo anno, però è un bel obiettivo, progredire. E vogliamo fare di queste 5 lettere, progredire sempre di più, il nostro motto per questo nuovo anno. Vogliamo progredire sempre di più. Allora, progredire è il contrario di regredire. È ovvio, però bisogna riconoscere che il Covid-19 nell'anno scorso ha ostacolato la vita di tutti e di tutte e ha ostacolato anche le attività della nostra comunità e dunque qualcuno si sarà forse un po' raffreddato, forse tirato un po' indietro, forse qualcuno è regredito. E stamattina Paolo ci dice non regredire, ma progredire. La pressione del mondo potrebbe fare regredire qualcuno, la forza della tentazione o la caduta nel peccato, le preoccupazioni, lo scoraggiamento, l'ignoranza delle promesse di Dio, tanti problemi non risolti sono ostacoli alla nostra progressione. Parlo di ostacoli perché Gesù ci fa camminare su una strada e su questa strada ci sono parecchi ostacoli. E allora progredire sempre di più significa andare avanti e non tirarsi indietro, non tirarsi indietro, non regredire, ma progredire e andare avanti. L'autore della lettera agli ebrei diceva questo nel capitolo 10, gli ultimi versetti 36-39 che leggo adesso. Infatti avete bisogno di costanza affinché, fatta la volontà di Dio, otteniate quello che vi è stato promesso. Perché? Ancora un brevissimo tempo e colui che deve venire verrà e non tarderà. Ma il mio giusto per fede vivrà, e se si tira indietro, l'anima mia non lo gradisce. Ora, noi non siamo di quelli che si tirano indietro a loro perdizione, ma di quelli che hanno fede per ottenere la vita. E vorrei che questo sia forte, una dichiarazione, una confessione, un impegno. Ora noi non siamo di quelli che si tirano indietro a loro perdizione, ma di quelli che hanno fede per ottenere la vita. Il messaggio è progredire per fede, progredire per fede. E noi progrediamo per fede perché la Bibbia ci dice colui che deve venire sta venendo, non tarderà. E allora vogliamo prepararci al ritorno di Gesù in questo anno nuovo, progredire per fede verso questo obiettivo, il ritorno di Gesù e il rapimento della Chiesa. Vogliamo essere rapiti con il resto della Chiesa. 2 minuti vi vorrei parlare di Abramo perché Abramo è un personaggio nel Vecchio Testamento, però Gesù ne parla, Paolo ne parla, viene menzionato come il padre dei credenti. E leggiamo in Genesi al capitolo 12, vi ricordo che sono delle cose che risalgono a 4.000 anni fa. Leggiamo Genesi 12:1. Quello che Dio dice a Abramo. Il Signore disse ad Abramo, va via dal tuo paese, dai tuoi parenti, dalla casa tua, del tuo padre, e va nel paese che io ti mostrerò. E questo ordine sembra breve, però va significa progredire, non rimanere statico, non nasconderti nel passato che conosci e che ti rassicura. Va avanti,
progredisci, fai passi di fede nelle mie promesse. Dio ha chiamato Abramo a progredire verso la terra promessa, il paese che ti mostrerò, dice Dio. Per fede Abramo è partito e ha progredito verso un obiettivo che lui non conosceva ancora, ma che Dio conosceva già. Per noi il ritorno di Gesù può essere un po' misterioso. Non conosciamo ancora bene il regno di Dio, però Dio lo conosce già. E dunque andiamo verso il futuro con questa fiducia che le cose sconosciute e spaventose per noi sono conosciute da Dio e sotto il suo controllo. E quel che ci incoraggia nella storia di Abramo è che ha creduto che Dio gli prometteva qualcosa di buono. Vorrei soffermarmi qui un secondo. Crediamo che Dio ci promette qualcosa di buono, perché Dio ha soltanto buone cose per ognuno di noi. Per ognuno progredire nel progetto di Dio significa credere che Dio è fedele alle sue promesse e anche scoprire le buone cose che Dio ha già preparate in anticipo. Forse l'anno scorso è stato difficile, ma questo nuovo anno Dio vuole ancora aprire il suo buon tesoro e dare a ognuno di noi qualcosa di buono, una benedizione tagliata su misura per farci del bene, per consolarci, per catalizzarci, per fortificarci, per entusiasmarci. Attorno a noi, come nel tempo di Abramo, il mondo è preoccupato, angosciato per il suo futuro. Ma Abramo, lui, non era preoccupato per il suo futuro, perché per fede progrediva verso la promessa di Dio. Quanto tempo Abramo è progredito fino a quando è arrivato nella terra promessa? Non lo sappiamo, ma sappiamo che non è stato fatto in un giorno. Ha progredito con tutti questi animali che aveva e dunque la progressione era lenta, però non si è fermato, ha progredito verso la terra promessa da Dio. Per Abramo l'anno della progressione è stato un buon anno e vorrei ribadire questo. L'anno 2021, se anno di progressione per tutti noi, sarà un buon anno. Dio ha detto ad Abramo di andare avanti e nessuno l'ha incoraggiato, nessuno ha detto Abramo buon anno o buon viaggio, però Abramo ha percepito la parola di Dio, la voce di Dio e ha capito che progredire sulla strada indicata da Dio era buono, non soltanto era buono, era il migliore. Allora i pagani augurano buon anno 2021, l'idea di progredire dovrebbe fare dire ai cristiani migliore anni 2021, migliore anno 2021. L'anno 2021 sarà migliore perché progrediamo verso il regno di Dio e non abbiamo ancora scoperto tutte le ricchezze di Dio. Ne abbiamo una conoscenza così limitata, ma questo anno Dio vuole rivelarsi un po' di più a noi. E dunque vogliamo credere che questo anno 2021 sarà migliore e il prossimo ancora migliore, perché il Signore ci porta verso il migliore. No, siamo chiari, non è l'augurio che rende 2021, ma è la fede che noi abbiamo in Dio, che Lui ha già preparato il migliore per i suoi figli e per le sue figlie, per tutti noi. Allora la storia di Abramo è stata scritta per incoraggiarci a progredire nella fede e l'autore della lettera agli ebrei che abbiamo già menzionato stamattina, al capitolo 11, al versetto 8, dice: per fede Abramo, quando fu chiamato, ubbidì per andarsene in un luogo che egli doveva ricevere in eredità e partì senza sapere dove andava. E
Abramo ci esorta ancora a progredire sempre di più, anche se non sappiamo come lui dove andiamo. La storia mostra che Dio ha guidato Abramo, l'ha protetto, l'ha benedetto. E se vogliamo essere guidati, protetti e benedetti come Abramo, allora dobbiamo anche progredire per fede come Abramo l'ha fatto. E Dio ci mostrerà la strada, e Dio ci benedirà, e Dio ci farà del bene e ci renderà benedizioni, perché ha promesso a Abramo di fare di lui una sorgente di benedizioni per tutti i popoli. Quando un po' di tempo dopo Abramo, perché Abramo ha avuto figli, e i figli di Abramo hanno avuto figli, e alla fine Giuseppe è stato venduto e è andato in Egitto, dove il popolo è rimasto 400 anni come schiavo. Questo tempo duro, il popolo è stato schiavizzato, però Dio si è ricordato del suo popolo, Dio si ricorda di te nella tua difficoltà e Dio ti chiama fuori dall'Egitto. E allora quando il popolo è uscito dall'Egitto è come il segno di un cambiamento, di una liberazione. La Bibbia ci dice che, Paolo lo dice ai Corinzi, che il popolo è stato battezzato nel Mar Rosso assieme a Mosè verso la terra promessa. E allora il popolo è uscito d'Egitto, ha cantato con Mosè un cantico bellissimo e poi si è trovato nel deserto. E nel deserto non è stato così facile. Il popolo di Israele è stato tentato di tornare indietro, cioè di regredire invece di progredire, di tirarsi indietro invece di progredire per fede. Oh, Dio ha chiamato ripetutamente il suo popolo, un po' ribelle, forse come noi, a progredire per fede. Il deserto non era comodo, perché nel deserto c'erano dei motivi di scoraggiamento, c'era il caldo, pochi alberi per ripararsi, poi c'era questa sabbia che entra dappertutto, c'erano i serpenti, c'erano gli scorpioni, c'era la siccità, poca acqua per bere, per raffreddarsi, per lavarsi. E poi c'era un cibo poco variato, questa manna prodotta da Dio per 40 anni. E allora questo deserto doveva essere un passaggio breve tra l'Egitto e la terra di Canaan. E dunque Dio aveva previsto di insegnare al suo popolo a camminare per fede e ad entrare nella terra promessa. Però invece è stata una passeggiata lunga, un viaggio lungo, 40 anni, perché il popolo è stato incredule. Il popolo non ha camminato per fede. Il popolo ha creduto a quello che vedeva, non ha creduto a quello che diceva. Dio aveva dato segni splendidi della terra promessa. Vi ricordate questi spie che erano state mandate e che sono tornate con uva così grande che bisognava portarla sulle spalle di due uomini e tanti altri frutti e tante testimonianze che era una terra dove colava il latte e il miele. Però il popolo si è focalizzato sulle difficoltà più che sull'oggettivo da raggiungere. Ripeto, il popolo si è focalizzato sulle difficoltà più che sull'oggettivo da raggiungere. E quando ci focalizziamo noi sulle difficoltà e che dimentichiamo l'obiettivo da raggiungere, allora ci scoraggiamo, cominciamo a lamentarci, cominciamo a rimpiangere il passato e siamo tentati di tornare indietro, di regredire. Ma Mosè continuamente esortava il popolo, 40 anni di esortazione. Popolo di Dio, progredite sempre di più per fede in questo Dio che si manifesta dall'alto dei cieli. Progredite, diceva
Mosè. Mosè sapeva che fermarsi nel deserto era micidiale e dunque bisognava farsi coraggio per uscirne al più presto. Questa è la logica, questo è il buon senso. Però il buon senso purtroppo non è sempre vincitore nelle nostre lotte e le emozioni del popolo che sentiva male in questo deserto, nonostante la provvidenza di Dio di ogni giorno. Le emozioni sono state più forti del buon senso e il popolo non ha voluto progredire. È stato incredulo, è stato disubbidiente e ha rifiutato di vivere questa progressione verso la terra promessa come una scuola di fede. E 100 volte Mosè ha ripetuto, bisogna progredire, sempre progredire di più. E lo scoraggiamento, le lamentele erano logoranti. La tentazione di smettere l'impresa era grande. Perfino ci sono stati dei ribelli che hanno proposto di tornare indietro. La voce di Mosè risuona ancora oggi, 3600, 3500 anni dopo, per esortare il popolo di Dio a progredire sempre di più. Vivi in un deserto ostile, Mosè ti ricorda, progredisci, vai avanti. Vorrei soffermarmi adesso su un personaggio che si chiama Esdra e che conosciamo perché è stato mandato dal re Dario, era in 450 prima di Gesù più o meno, e è stato mandato per ricostruire il Tempio a Gerusalemme. E la ricostruzione di questo Tempio è stato un processo che richiedeva fede, forze, saggezza, perseveranza. E Esdra ha incontrato numerose opposizioni, ma non si è lasciato scoraggiare. Abramo ha incontrato numerose opposizioni, ma non si è lasciato scoraggiare. Mosè e il popolo di Israele hanno incontrato numerose opposizioni e non si sono lasciato scoraggiare. Esdra ha incontrato numerose opposizioni, ma non si è lasciato scoraggiare. Esdra era un uomo di fede e conosceva qualcosa di Dio. Non conosceva tutto di Dio, ma conosceva qualcosa. Quel che conosceva di Dio gli bastava per fare passi di fede. E allora la fede e l'impegno di Esdra per dirigere la ricostruzione del Tempio sono stati così sorprendenti che i suoi nemici, i suoi avversari sono stati colpiti e hanno scritto una lettera al re Dario. Pensavano che Esdra ricostruiva il Tempio senza il consenso del re Dario. E hanno scritto una lettera per fare interrompere i lavori e vedevano questo residuo che lavorava molto per ricostruire il Tempio. E questi oppositori hanno scritto una lettera che doveva fare interrompere la ricostruzione del Tempio, ma che in realtà è stata una testimonianza che vogliamo ricevere noi stamattina. Sappia il re che noi siamo andati nella provincia di Giuda, alla casa del Gran Dio. Essa viene costruita con blocchi di pietra e nelle pareti si inserisce del legname. L'opera viene fatta con cura e progredisce nelle loro mani. Oh, che bello! L'opera progredisce nelle loro mani. Non poteva dire meglio. L'opera progredisce nelle loro mani. E la lettera dice l'opera viene fatta con cura e progredisce nelle loro mani. Si trattava di ricostruire il Tempio. Noi, Chiesa di Gesù, sappiamo che siamo il Tempio del Dio vivente e che la sua costruzione dentro di noi, nella Chiesa di Gesù, deve progredire con cura. E Esdra incoraggiava i lavoratori, nonostante tutti gli ostacoli, a progredire sempre di più per fede,
nelle promesse di Dio. E la storia mostra che il Tempio è stato finito perché hanno progredito e non si sono fermati, non si sono tirati indietro, hanno creduto nelle promesse del Signore. E questo ci invita a progredire sulla strada giusta. Perché c'è una strada giusta, dice Gesù, è stretta, e c'è una strada sbagliata, dice Gesù, e è larga. E mentre i figli del diavolo camminano sulla strada larga verso il peggiore, i figli di Dio camminano sulla strada stretta verso il migliore. E mentre il mondo dei figli del diavolo dispera per il futuro, la Chiesa di Gesù spera il regno di Dio, che è il migliore. All'orizzonte, la Chiesa di Gesù vede il regno di Dio. E questo obiettivo da raggiungere fa dimenticare le sofferenze, il calore del deserto, la sabbia e tutte le cose dolorose, perché c'è un obiettivo da raggiungere e questo obiettivo da raggiungere è il migliore, è il regno di Dio. Nel mondo la disoccupazione, la malattia, quella del Covid-19 o altra, l'inquinamento spaventano il mondo, la gente del mondo è spaventata e non vede che le cose migliorino, ma la Chiesa di Gesù si aggrappa alle promesse di Dio per fede, nonostante una realtà dura, quello che Gesù chiama la strada stretta. Abramo, Mosè, Esdra e tanti altri hanno progredito con fiducia per compiere l'opera di Dio, nonostante tutto quello che poteva spaventarli, scoraggiarli, ferirli, perché hanno avuto fede in un Dio buono. E vorrei che questo sia per noi come piantato nel nostro cuore, come una certezza che Dio è buono, che le promesse di Dio sono buone e che con Dio il futuro sarà migliore. La bontà è nella natura del nostro Dio. Dio non è come noi, Dio è Dio e Dio è buono. I pagani sono preoccupati dalla mancanza di tante cose materiali e le ricercano assiduamente. La Chiesa di Gesù ricerca assiduamente il regno di Dio e riceve tutte queste cose in più. È quello che Gesù ha promesso e che stiamo per leggere. La Chiesa di Gesù sa che è di passaggio sulla terra e che l'obiettivo da raggiungere è il regno di Dio. La Chiesa di Gesù si impegna a progredire per fede sulla strada giusta, stretta ma giusta. E Gesù diceva: cercate prima il regno di Dio e la sua giustizia e tutte queste cose vi saranno date in più. La promessa di Gesù per i suoi discepoli è come la promessa di Dio per Abramo, per Mosè, per Esdra. Il migliore deve ancora venire. Il migliore deve ancora venire. Il regno di Dio deve ancora venire. Il mondo che non conosce Gesù augura buon anno, ma percepisce che il peggiore deve ancora venire. E l'augurio non scongiura il peggiore. Un anno fa il mondo ha augurato buon anno in 2020, ma 2020 non è stato un anno così buono per tanta gente, eppure avevano sperato, ma non era la speranza nel Signore, che è il Signore di Abramo, di Mosè, di Esdra e di Gesù. I fuochi d'artificio, il champagne, gli auguri dei grandi del mondo sono stati una vanità, l'anno non è stato così buono. Per il mondo c'è l'illusione del buono e del migliore. E il mondo, lo sappiamo, giace sotto il potere del maligno. Il maligno è anche il padre della menzogna e inganna, l'illusione è un inganno, inganna i suoi discepoli. E il peggiore è nelle mani del maligno e il maligno darà ai suoi adoratori il peggio.
Invece la Chiesa di Gesù giace sotto il potere del suo Signore, Gesù, che ha detto: ogni potere mi è stato dato in cielo e sulla terra. E la Chiesa di Gesù sa che il migliore è nelle mani del Signore Gesù. Il mondo progredisce verso il peggiore sulla strada larga. La Chiesa di Gesù progredisce verso il migliore sulla strada stretta. Il popolo di Dio dice Amen. Paolo ci diceva che la sua vita è stata una strada piena di ostacoli e alla fine di questa strada Paolo, che ha progredito sino alla fine, diceva: ho combattuto il buon combattimento, ho finito la corsa, ho conservato la fede. 2 Timoteo 4,7. Il diavolo ha provato a fermare Paolo in tanti modi, ma progredire sempre di più sembra essere stato il motto di Paolo. Paolo, dopo Mosè, Esdra, Abramo, ha capito che bisognava progredire sempre di più. Perciò lo diceva alla Chiesa dei Tessalonicesi: progredire sempre di più. Paolo ha fatto di tutto per progredire sempre di più. Lui stesso dice che ha fatto un naufrago, che è stato lapidato, che è stato abbandonato, che è stato in tempi dolorosi e difficili. La strada è stata stretta e sempre difficile, però ha progredito. Progresso fino alla fine, sempre di più. Paolo sapeva che gli ostacoli alla progressione vengono spesso dal diavolo, perciò Paolo dice: ho combattuto il buon combattimento, ho finito la corsa, ho conservato la fede. E questo qua deve essere per noi un incoraggiamento a combattere ancora oggi il buon combattimento e a progredire questa corsa e a conservare la fede. Allora, la progressione non è una passeggiata, che nessuno si illudi. La progressione per Gesù non è stata una passeggiata. Per Paolo non è stata una passeggiata. Per la Chiesa di Gesù la progressione in un mondo che giace sotto il potere del diavolo non è una passeggiata, ma un combattimento contro il diavolo. Paolo dice chiaramente: ho combattuto il buon combattimento. E dunque noi vogliamo seguire Paolo e l'esempio di Paolo. Vogliamo combattere il buon combattimento e vogliamo finire la corsa come il popolo di Israele, come Abramo arrivando nella terra promessa, come Esdra che ha finito il Tempio. Vogliamo finire la corsa. Troviamo tanti esseri umani che ci ostacolano, ma il nostro combattimento non è contro esseri umani. Il nostro combattimento è contro il diavolo e tutti i suoi demoni. Paolo ne aveva parlato alla Chiesa di Efeso e rilego questa esortazione di Paolo che dice: ho combattuto il buon combattimento e voi rivestitevi dalla completa armatura di Dio affinché possiate star saldi contro le insidie del diavolo. Il nostro combattimento infatti non è contro sangue e carne, ma contro i principati, contro le potenze, contro i dominatori di questo mondo di tenebre, contro le forze spirituali della malvagità che sono nei luoghi celesti. Ecco contro di che lottiamo. Non lottiamo contro uomini o donne che sono antipatici, ma vogliamo lottare contro il diavolo e tutti i suoi angeli. Perciò, dice Paolo, perciò prendete la completa armatura di Dio affinché possiate resistere nel giorno malvagio e restare in piedi dopo aver compiuto tutto il vostro dovere. Per la Chiesa di Gesù, l'anno 2021 sarà un anno di combattimento contro il diavolo, contro i demoni, ma sarà anche un anno di vittoria. Dio ci offre un'attrezzatura difensiva e offensiva per portare questo combattimento avanti. Paolo ci esorta a rivestire questa armatura per progredire sempre di più.
Amen, amen, amen. Vogliamo rallegrarci stamattina perché il nostro Signore ci invita a progredire sempre di più. Vorrei ancora dire due cose che rileggiamo nell'Epistolo agli Ebrei. Anche noi, dunque, poiché siamo circondati, e questo ci porterà alla cena del Signore più avanti, anche noi, dunque, perché siamo circondati da una così grande schiera di testimoni, tutti i cristiani del passato, tutti i testimoni fedeli che hanno creduto e progredito per fede, deponiamo ogni peso e il peccato che così facilmente ci avvolge. Corriamo con perseveranza. Perseverare significa progredire. Corriamo con perseveranza la gara che ci è proposta, fissando lo sguardo su Gesù, colui che crea la fede e la rende perfetta. Per la gioia che gli era posta dinanzi, egli sopportò la croce, disprezzando l'infamia, e si è seduto alla destra del trono di Dio. Considerate perciò colui che ha sopportato una simile ostilità contro la sua persona da parte dei peccatori, affinché non vi stanchiate perdendovi d'animo. Amen, amen, amen. Questo testo ci invita a perseverare, a correre, gli occhi fissati su Gesù, a non lasciare niente prendere il sopravvento. Gesù, lui stesso, ha progredito sulla strada del suo sacrificio e non si è tirato indietro. Sappiamo che Gesù ha pregato intensamente perché non era risparmiato dall'angoscia, né la morte, né la solitudine, né l'abbandono dagli uomini hanno fatto indietreggiare Gesù. Gesù non si è tirato indietro. Il testo ci chiama a considerare l'atteggiamento di Gesù, a imitarlo nella nostra progressione verso il regno di Dio. Progredite, dice il testo, progredite dunque e sopportate l'ostilità. Progredite dunque senza stancarvi. Progredite dunque senza perdervi d'animo. Amen, amen, amen. Allora, all'inizio di questo nuovo anno adottiamo il motto progredire sempre di più. Non saremo delusi perché il Signore ci darà un migliore anno 2020. Amen, amen, amen. Vi propongo di cantare stamattina. Sono qui a lodarti. Ecco, devo ritrovare questo. Dove è? È qua. Cantiamo assieme. Migliaia di bambini stanno morendo in questo momento, perché non hanno cibo, a causa della siccità. Bambini come Dair non mangiano da giorni e stanno per morire. Dobbiamo aiutarli. Senza cibo e cure mediche, tanti bambini nelle stesse condizioni di Abdi non sopravviveranno. La siccità che colpisce questa parte dell'Africa causa la sofferenza e la morte di così tanti bambini che non può più essere ignorata. Noi di Save the Children stiamo facendo il massimo, ma abbiamo bisogno del tuo aiuto. Dobbiamo fornire cibo, cure mediche, acqua pulita. Non possiamo lasciarli soli. Tu puoi aiutarci a salvare la loro vita. Dona 9 euro al mese. Se non facciamo qualcosa ora, moltissimi bambini Scusate, moriranno. questo qua è un annuncio Aiutali subito. imprevisto. Grazie. Allora, proviamo a saltare l'annuncio e a cantare. Ecco, scusate. Ecco, sono qui a lodarti. Il canto numero 4 che vogliamo cantare assieme stamattina. Luce del mondo, nel buio del cuore, vieni ed illuminami. Speranza di vita, resta per sempre.
Sono qui a lodarti, qui per adorarti, qui per dirti che tu sei il mio Dio e solo tu sei santo, sei meraviglioso, degno e glorioso, sei per me. Sei sceso in con umiltà, il tuo trono hai lasciato per dimostrarci il tuo amore. Sono qui a lodarti, qui per adorarti, qui per dirti che tu sei mio Dio e solo tu sei santo, sei meraviglioso, degno e glorioso, sei per me. Non so quant'è costato a te morire in croce per me. Non so quant'è costato a te morire in croce per me. Non so quant'è costato a te morire in croce per me. Non so quant'è costato a te morire in croce per me. Sono qui a lodarti, qui per adorarti, qui per dirti che tu sei il mio Dio e solo tu sei santo, sei meraviglioso, degno e glorioso, sei per me. Sono qui a lodarti, qui per adorarti, qui per dirti che tu sei mio Dio e solo tu sei santo, sei meraviglioso, degno e glorioso, sei per me. Sono qui a lodarti, che sei solo tu sei meraviglioso, glorioso, sei per me. Non so quanto è costato a te morire in croce per me. Non so quanto è costato a te morire in croce per me. Sono qui a lodarti, qui per adorarti, qui per dirti che tu sei mio Dio. Amen, amen, amen. Siamo qui per dire a Gesù che è il nostro Dio e che siamo felici di essere il suo popolo, che siamo stupiti per il modo che Gesù ha pagato per i nostri peccati. Non so quanto Gesù ha pagato, come ha pagato, non so come Gesù ha fatto progredire fino alla croce, non so. E
vogliamo celebrare la cena del Signore stamattina in questo spirito di adorazione, spirito di fede, ma anche spirito di impegno. Gesù si è impegnato e vogliamo avere i nostri occhi, come abbiamo detto, correre la gara che ci è proposta, gli occhi fissati su Gesù, non lasciarci distrarre, non lasciare gli ostacoli impedire di vincere come Paolo e di conservare la fede. Per cominciare questa cena del Signore vorrei riprendere qualcosa di molto molto vecchio, perché Gesù è la fine di una prima storia che ha cominciato con Adamo e che lui riprende da capo. Gesù non è venuto per mettere stupitura su un'umanità perversa e corrotta. Gesù è venuto per creare qualcosa di nuovo. E allora bisogna capire come le cose sono andate all'inizio. E sappiamo che il primo uomo, Adamo, si è ribellato, si è tirato indietro, non ha progredito nelle vie del Signore e ha peccato. E allora Dio parla a Adamo e gli dice, ad Adamo Dio disse, poiché hai dato ascolto alla voce della tua moglie e hai mangiato del frutto dell'albero circa il quale io ti avevo ordinato di non mangiarne, il suolo sarà maledetto per causa tua. Ne mangerai il frutto con affanno tutti i giorni della tua vita. Esso ti produrrà spine e rovi, e tu mangerai l'erba dei campi, mangerai il pane con il sudore del tuo volto, finché tu ritorni nella terra da cui fosti tratto, perché sei polvere e in polvere ritornerai. Questo testo è una maledizione terribile di cui vediamo tutti gli effetti al giorno d'oggi e vediamo che la vita non ha l'armonia che Dio aveva previsto e c'è soltanto spine, rovi e sudore del fronte e la speranza o l'unico futuro di tornare nella polvere. E vorrei prendere in questo testo 4 parole perché le ritroviamo nell'ultimo giorno della vita di Gesù. L'albero o la croce, le spine o la corona, il sudore, Gesù ha sudato a Getsemane, e finalmente la polvere, perché Gesù è stato sepolto nella polvere, tornato alla terra. La terra l'ha vomitato, però è tornato alla terra. Dunque c'era un albero nel Giardino d'Eden, colui della conoscenza del bene e del male. C'è un albero sulla collina di Golgota, la croce di Gesù. C'erano delle spine nel giardino nel quale Adamo e Eva hanno dovuto vivere dopo essere stato cacciato via dall'Eden. C'è stato sudore per Adamo per guadagnare la sua pagnotta e Gesù ha sudato nel giardino. E c'era la polvere dalla quale Adamo è stato tratto e che ritroviamo nella tomba di Gesù. Questi 4 elementi della maledizione li ritroviamo lì. L'albero, Cristo ci ha riscattati dalla maledizione della legge, essendo diventato maledizione per noi, perché sta scritto, maledetto chiunque è appeso al legno. Gesù è stato maledetto per me, per te, per noi. Gesù ha portato la maledizione di Adamo che ha peccato per riconciliarci con Dio. Maledetto, maledetto chiunque è appeso al legno, diceva Paolo citando Deuteronomio 21, quando uno avrà commesso un delitto passibile di morte e viene messo a morte, lo appenderai a un albero. Il suo cadavere non rimarrà tutta la notte sull'albero, ma lo seppellirai senza indugio lo stesso giorno, perché il cadavere appeso è maledetto da Dio.
e tu non contaminerai la terra che il Signore, il tuo Dio, ti dà come eredità. Questa è una maledizione terribile. Gesù è stato appeso al legno dell'albero e ha portato la maledizione che il peccato nostro meritava. Il sudore. Allora gli apparve un angelo dal cielo per rafforzarlo ed essendo in agonia Gesù pregava ancora più intensamente e il suo sudore diventò come grosse gocce di sangue che cadevano in terra. Gesù ha sudato per guadagnare il pane che ci offre per la nostra vita e il pane che condividiamo stamattina nella cena del Signore, è pane che Gesù ha guadagnato al sudore del suo fronte. E le spine parlano anche nel suo fronte, hanno intrecciato una corona di spine per metterla sulla testa di Gesù. I soldati, leggiamo in Giovanni 19, i soldati intrecciarono una corona di spine, gliela posero sul capo e gli misero addosso un manto di porpora e si accostavano a lui e lo burlavano. E noi vogliamo ricordarci che Gesù è stato burlato, che questa corona di spine che era un modo di burlare il re dei giudei, lui l'ha portata per noi. E la polvere? Hanno ucciso il corpo di Gesù per farlo tornare in polvere, ma non ci è tornato. Dio non ha permesso che il suo santo veda la decomposizione, cioè che il suo santo ritorni alla polvere. La polvere è segno di maledizione. Lo vediamo in diversi testi, guardiamo per esempio in Matteo 10, 14, Gesù dice: se qualcuno non vi riceve né ascolta le vostre parole, uscendo da questa casa, da questa città, scuotete la polvere dai vostri piedi. Scuotere la polvere dai propri piedi era segno di maledizione contro questa casa o con questa città che non ha ricevuto i discepoli. E poi nel Salmo 22, versetto 15, leggiamo: il mio vigor si inaridisce come terracotta e la lingua mi si attacca al palato, tu mi hai posto nella polvere della morte. Tutto questo Salmo 22 ci parla di Gesù. È stupendo di pensare che 1000 anni prima di Gesù il salmista abbia avuto questa rivelazione delle sofferenze di Gesù e le abbia spiegate così chiaramente. E noi vogliamo rallegrarci di sapere che Gesù ha sopportato tutto questo per salvarci. E prendiamo questa cena stamattina, cena del Signore, in questa prospettiva del legno, delle spine, del sudore e della polvere che Gesù ha riassunti prima di morire o nella sua morte. Mentre mangiavano i discepoli, Gesù prese il pane e dopo aver detto la benedizione lo spezzò e lo diede ai suoi discepoli dicendo: prendete, mangiate, questo è il mio corpo. Signore, vogliamo ringraziarti stamattina perché possiamo mangiare questo pane, questo elemento che rappresenta il corpo di Gesù, questo corpo che tu non hai permesso ritorni in decomposizione, ma che hai risuscitato. E noi, mangiando questo pane, vogliamo dire che crediamo che tu ci risusciterai con il corpo di Gesù e ci porterai nella tua gloria come hai portato Gesù nella tua gloria il giorno dell'ascensione. Grazie per il sacrificio di Gesù. Grazie perché valutiamo un po' della sofferenza, dell'angoscia, della solitudine, della paura, della sofferenza di Gesù. E tutto questo l'ha fatto per noi, ha dato il suo corpo per noi. E noi vogliamo ricevere il corpo di Gesù, vivere il corpo di Gesù, diventare il corpo spirituale di Gesù, cioè la Chiesa.
e mentre mangiamo il pane stamattina lo condividiamo in segno di comunione. Vogliamo pensare alla Chiesa perseguitata, alla Chiesa che vive nella sofferenza. Pensiamo anche alla Chiesa di Croazia che è stata colpita da questi terremoti. Tante altre chiese stamattina non celebrano la cena o se la celebravano di nascosto. Ti chiediamo di benedire il corpo di Gesù, la tua Chiesa su questa terra, che vogliamo amare nel tuo nome. Grazie Signore per il pane che Gesù ha dato per l'unità della Chiesa e ti ringraziamo nel nome di Gesù. Amen. Amen. Vi invito a prendere il pane che Gesù ha rotto e a mangiarlo come segno del nostro impegno a progredire come Gesù ha progresso sulla strada del suo sacrificio per salvarci. Che Dio ci benedica. Amen. Mentre poi Gesù preso un calice e rese grazie. Lo diede ai suoi discepoli dicendo: bevetene tutti, perché questo è il mio sangue, il sangue del patto, il quale è sparso per molti per il perdono dei peccati. Vi dico che da ora in poi non berrò più di questo frutto della vigna, fino al giorno che lo berrò nuovo con voi nel regno del Padre mio. Signore, ti ringraziamo per il calice. Gesù ha reso grazie per il calice. Vogliamo renderti grazie per il calice, perché è simbolo di un patto nuovo. Tu hai detto che è un patto di benedizione e ti ringraziamo, Signore, perché noi ci identifichiamo nel sangue di Gesù. Gesù ha dato il suo corpo, Gesù ha dato il suo sangue, vogliamo dare il nostro corpo e il nostro sangue per servirti come Gesù. Vogliamo prendere dentro di noi questi alimenti, come Adamo e Eva avevano preso dentro di loro un frutto vietato. Noi vogliamo prendere il frutto della vita eterna, il frutto dell'albero della vita. Vogliamo fare entrare di noi la salvezza che Gesù ci ha conquistata. Grazie per il calice che condividiamo stamattina. Grazie nel nome di Gesù. E il popolo di Dio dice Maranatha. Gesù sta tornando. Lui ha promesso, non berrò più di questo frutto della vigna fino al giorno che lo berrò di nuovo con voi nel regno del Padre mio. Il regno del Padre nostro sta venendo sulla terra e noi proclamiamo Maranatha. Gesù sta venendo e ci prepariamo. Il ritorno di Gesù mobilizza le nostre forze, mobilizza il nostro coraggio, mobilizza il nostro tempo e ci fa uscire dal torpore per andare avanti, per progredire sempre di più. Amen, amen, amen. Mi rimangono pochi minuti per concludere questo culto, però vi ricordo che gli annunci fanno parte del culto. Martedì sera ci sarà lo studio biblico, io sono signore e maestro, sarà la terza parte, è stato un studio molto intenso e ho imparato parecchio preparando questo culto. Questo studio si farà su Facebook e dunque vi invito a collegarvi martedì sera alle ore 20. Poi giovedì ci sarà normalmente il banco alimentare con Rosario in via Boccaccio 13 alle 15 il pomeriggio fino alle 17-18. A proposito del banco alimentare vorrei ringraziare tutti voi che avete dato soldi per permettere di comprare cibo per i più bisognosi
nella nostra comunità. E dunque l'altra volta Rosario mi diceva che una decina di persone sono venute e sono tornate con un sacco di cibo. E Gesù ha detto ogni volta che lo fate a un fratello minimo, lo fate a me. E dunque voi che avete dato soldi per permettere di comprare questo cibo e dare ai bisognosi, avete dato soldi a Gesù. E ci rallegriamo di continuare questa attività. Giovedì sera non ci sarà l'incontro di lode e preghiera a Via Udine perché siamo ancora in zona non chiara e dunque non ci sarà incontro giovedì sera. Sabato mattina invece ci sarà il gruppo di adolescenti. Vi invito a pregare per gli adolescenti. E poi la sera ci sarà il gruppo dei giovani. Vi invito a pregare per il gruppo dei giovani, per gli adolescenti e i giovani, perché vorremmo che questo anno nuovo sia per loro una svolta, un'occasione di fare passi di fede per impegnarsi e per conoscere Gesù meglio. Preghiamo per chi si occupa di questi gruppi, Enzo e Gianluca, preghiamo per questi giovani e adolescenti che siano benedetti, che possano imparare a conoscere la Bibbia, a conoscere Gesù, a conoscere Dio. Domenica prossima ci sarà il culto alle ore 10:30 e sarà, Dio volendo, in sala Stock e Enzo che predicherà. Preghiamo per Enzo che possa preparare questo culto e che possa percepire il pensiero di Dio e comunicarlo alla comunità per edificarla, per incoraggiarla. Vorrei aggiungere che dopo questo terremoto in Croazia abbiamo la possibilità di aiutare i nostri fratelli e sorelle mandando soldi. Vi ricorderete questo fratello che era venuto a predicare 2 volte nella nostra comunità, aveva un nome slavo che non mi ricordo adesso, però aveva predicato, aveva detto che era militare e aveva combattuto nella la guerra dell'ex Jugoslavia e che dopodiché si era convertito e aveva fatto un film per ricordare la sofferenza della guerra. Questo fratello si è proposto di coordinare aiuto per le chiese, per i cristiani di Croazia che hanno perso casa, certi hanno perso per persone care e la fine di questo anno è stata dolorosa per loro e vogliamo pregare anche per loro nel nome di Gesù. E poi ho ricevuto, e chiedo perdono se non elenco tutti quelli che mi hanno detto di salutare la comunità, ma c'è Stefano e Mary a Parigi, c'è Cinti Rui in Inghilterra, c'è Dora e Salvatore a Barcellona in Spagna e poi tanti altri che non vogliamo dimenticare nelle nostre preghiere. E perché parliamo di preghiera, vogliamo concludere con la preghiera prima dell'ultimo canto che canteremo assieme. Signore, ti ringraziamo stamattina perché tu ci hai invitato, hai detto venite a me, siamo venuti a te assieme, siamo venuti per ascoltarti, siamo venuti per cantarti, siamo venuti per prendere la cena, siamo venuti per vivere un momento intenso con te e non ci deludi e ci porti avanti. Grazie, grazie Signore perché in questa cena pensiamo alla Chiesa della Croazia che è stata così duramente colpita e ti chiediamo che la Chiesa sia benedetta. Ti ringraziamo perché possiamo collaborare in un modo o l'altro, pregare e dare dei nostri soldi. Grazie Signore. Grazie di benedire ognuno di noi, di benedire la nostra comunità e la testimonianza che vogliamo portare in questa città di Trieste. Ti preghiamo per i bambini, per gli adolescenti, per i giovani e tutti quelli che se ne occupano con fedeltà e che progrediscono settimana dopo settimana nell'insegnare la tua parola. Grazie per tutti loro. Grazie di benedire le famiglie nella nostra comunità e la gente che si trova in difficoltà. Pensiamo a tutti
i stranieri, tutti i poveri, tutti i disoccupati, tutti gli ammalati. Oh Signore, tu estendi la tua mano, benedici ognuno nel nome di Gesù. E vogliamo ringraziarti per le tue promesse alle quali agganciamo la nostra fede per progredire in questo anno nuovo e per seguire Gesù fino al regno di Dio che sta venendo. Maranatha. Amen, amen, amen. A proposito del nostro aiuto, vi manderò l'IBAN della nostra comunità, così potete mettere soldi con la causale Croazia. Se avete anche sul cuore di dare soldi per il banco alimentare, potete anche mandare soldi sul conto della comunità con causale banco alimentare. Ecco, vorrei finire con l'ultimo canto stamattina, spero senza annunci. Ecco, allora, dove è? No, questo qua. Allora, devo fermare questo qua e fermare. How well do you know your Bible? E voilà, c'è precisamente gli annunci che non voglio, perché non pensavo di essere riuscito There are big lessons in life. a toglierli. Ecco. Allora, l'ultimo canto. Vieni Spirito, forza dall'alto nel mio cuore, fammi rinascere, Signore, Spirito. Amen, amen. Vieni Spirito, forza dall'alto nel mio cuore, fammi rinascere, Signore, Spirito. Come una fonte, come l'oceano, come un fiume, come un fragore. Vieni Spirito, forza dall'alto nel mio cuore, fammi rinascere, Signore, Spirito. Come un vento, il tuo amore, come una fiamma, come un fuoco, come una luce. Vieni Spirito, forza dall'alto nel mio cuore, fammi rinascere, Signore, Spirito. Amen, amen, amen. Vieni Spirito, forza dall'alto nel mio cuore, fammi rinascere, Signore, Spirito. Amen, amen, amen. Vieni Spirito, facci rinascere, vivere una vita nuova, quella di Gesù risuscitato. Che Dio ci benedica tutti noi e tutta la comunità. Che Dio ci faccia del bene, che ci riempi del suo Spirito Santo, che faccia di noi la luce per il popolo di Trieste, il sale per il mondo. Che Dio ci benedica e ci faccia trionfare in tutte le nostre lotte e i nostri combattimenti. Che Dio ci benedica. Buona giornata e a presto. Grazie per la vostra presenza a questo culto. Amen, amen e amen. Buona domenica.